Prendere una barca, prenderò un posto Va giusto a Pantano, dentro per il posto Allora, mi sali a Pantano, in più, perché la barca, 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 la barca Prima devo capire, le pittori sono a presto più basse, secondo me, no, tutti in Pantano, tutti in Pantano, tutti in Pantano, tutti in Pantano, la barca, la barca, la barca Assunta, addiole, addiore Questa è un'unica per le tante Questa è una carTerra di 2 Stira poi No... Sì, che ne sono andate Ah! Quanto è ora? Inizia, sono nani E' un'altra parte Oh oh, è tra l'acqua Magari sono all'elettoratica e tutto è nero Alla prossima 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 Alla prossima